ariete forse il tuo weekend comincia oggi e anche se andrai al lavoro sarà una giornata rilassata in odor di primavera toro oggi riceverai una telefonata dal grande capo che ti ringrazierà per l'impegno ma forse ti chiederà la disponibilità per qualche ora extra nel weekend gemelli l'anima gemella si nasconde dove mai avresti detto oggi incontrerai per caso una persona che non vedi da anni e subito sarà empatia cancro saturno all'apparenza antipatico ti invita oggi a focalizzare l'attenzione su quello che hai e non su quello che manca leone venere torna in sé dopo un giovedì burrascoso oggi c'è solo tempo e spazio per le coccole e chi potrà partirà al volo per un weekend romantico vergine mercurio ti regala un venerdì da dimenticare eppure non accarrà nulla di sconvolgente nulla di grave ma sei nervoso è un po contro tutti bilancia venere ti aiuta a chiarire situazioni poco trasparenti che riuscirai a risolvere senza problemi il weekend sarà carico di positività scorpione tanta positività un venerdì di emozioni forti e sentimenti per te scorpione che scoprirai di avere un cuore di essere più sentimentale di quanto immagini sagitario mercurio ti offre tutto il suo supporto al lavoro migliorando e favorendo in primis le relazioni scoprirai di essere più empatico di quanto immagini capricorno stai trascurando amore e sentimenti perché ti sei perso in chissà quali film o problema nella tua vita scoprirai esserci più bellezza di quanta immagini acquario le stelle ti danno un po le spalle forse qualche nodo è venuto al pettine qualche bugia scoperta e forse avrai un po di ferite da curare pesci venerdì di grande amore comprensione ed entusiasmo venere ti vuole seducente ed erotico come non mai